le stelle d'oro era rimasta sola al mondo l'avevano messo sopra una strada dicendole raccomandati al cielo povera bimba e lei la piccola orfana si era raccomandata al cielo aveva aggiunte le manine volto gli occhi in su su in alto e piangendo aveva esclamato stelle d'oro aiutatemi voi e girava il mondo così stendendo la manina alla pietà di quelli che erano meno infelici di lei la aiutavano tutti è vero ma era una povera vita la sua una vita randagia senza affetti e senza conforti un giorno incontrò un povero vecchio cadente l'orfanella mangiava avidamente un pezzo di pane che una brava donna le aveva appena dato ho fame sospirò il vecchio fissando con desiderio infinito il pezzo di pane nelle mani della bimba ho tanta fame eccovi nonno il mio pane mangiate ma e tu ne cercherò un altro il vecchio allora la benedisse se le stelle piovessero su di te che hai un cuore così generoso un altro giorno la poverina se ne andava dalla città alla campagna vicina trovò per via una fanciulla che batteva i denti dal freddo non aveva da ricoprirsi che la pura camicia hai freddo le domandò l'orfanella sì rispose l'altra ma non ho neppure un vestito eccoti il mio io non lo soffro il freddo e se anche lo sento mi rende un po meno pigra tu sei una stella caduta da lassù oh se potessi vorrei vorrei che tutte le altre stelle ti cadessero in grembo come pioggia d'oro e si divisero l'orfanella abbandonata continuò la strada che la conduceva in campagna presso una capanna dove pensava di riposare la notte e l'altra corse via felice dell'abitino che la riparava così bene la notte cadeva ad agio ad agio e le stelle del firmamento si accendevano una dopo l'altra come punti d'oro luminosi l'orfanella le guardava e sorrideva al ricordo dell'augurio del vecchio e di quello uguale della bambina a cui aveva regalato generosamente il suo vestito aveva freddo anche lei ora ma si consolava perché la cascina a cui era diretta non era lontana già ne aveva riconosciuti i contorni ah sì pensava se le stelle piovessero oro su di me ne raccoglierai tanto tanto e farai poi tante case così grandi per ospitare i bambini abbandonati se le stelle di lassù piovessero oro vorrei consolare tutti quelli che soffrono sfamerai gli affamati vestirei i nudi mi vestirei disse guardandosi con un sorriso io mi vestirei perché davvero ho freddo si sentì nell'aria un canto di voci angeliche poi il tintinio armonioso di oro smosso la bimba guardò in alto subito cadde in ginocchio e tese la camicia le stelle si staccavano dal cielo e cambiate in monete d'oro cadevano a maniglia attorno a quell'angioletto che sorridendo le raccoglieva felice sì sì farò fare sì farò fare uno no tanti bei palazzi grandi per gli abbandonati e sarò al conforto di tutti quelli che soffrono dal cielo il suave canto di voci di paradiso ripeteva benedetta benedetta